Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Collio e Quay. Sono Claudia Azzano, la titolare, e vi aspetto per le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position. Cordiale saluto gentili amici e amiche alla visione e all'ascolto, ben ritrovati col nostro primo appuntamento giornaliero per quanto riguarda l'informazione in diretta su friulitv.net. Abbiamo già collegato l'ospite, ma parleremo tra poco con lei. Prima però due veloci notizie di cronaca, perché la Guardia di Finanza di Venezia ha dato esecuzione all'ordinanza emessa dal giudice per le indagini preliminari di Pordenone su richiesta della Procura della Repubblica, con la quale è stato disposto il sequestro di beni mobili e immobili per un valore di 130.000 euro nei confronti di un'impresa di San Michele al Tagliamento operante nel settore della vendita di ori e gioielli, che non ha prestato le dichiarazioni fiscali dal 2016. Chiaramente nel corso poi della giornata vi daremo un servizio ulteriore, perché stiamo aspettando che ci arrivino le immagini e poi chiaramente faremo un servizio più completo nel corso della prossima edizione. La polizia di Trieste intanto ha controllato nella giornata di ieri 437 persone e ha irrogato 9 sanzioni nell'ambito del monitoraggio per il rispetto delle normative anti-Covid predisposto nell'ambito provinciale dal questore. In questo ambito ieri mattina sono stati sanzionati 4 avventori di 2 bar in piazza Garibaldi, insieme con i titolari degli stessi esercizi commerciali. Stavano consumando bevande alcoliche all'esterno e alla vista degli agenti hanno cercato di dileguarsi. E allora ci colleghiamo subito con Udine, eccola qua, pronta, Cristina Pozzo, per quanto riguarda l'associazione delle partite IVA del Friuli Venezia Giulia e non solo. Allora, innanzitutto, Cristina, buongiorno e ben ritrovata con noi. Però innanzitutto possiamo un attimo chiarire un piccolo passaggio prima di addentrarci, che quello che è successo sabato voi non c'entrate nulla? No, su quello che è successo non siamo per niente, perché noi siamo una associazione che si occupa esclusivamente della parte finanziaria, della parte economica delle partite IVA. Noi non siamo medici, noi non siamo scienziati, siamo normalissimi imprenditori che si occupano delle proprie aziende. Quindi non mettiamo in discussione minimamente quello che dicono fior di medici, fior di virologi e la sanità in generale. E non siamo negazionisti, non siamo complottisti, non guardiamo la Madonna nel cielo, oltre alle strisce. Ecco, quindi siamo assolutamente contrari a manifestazioni di questo genere e ci dissociamo, come ci siamo sempre dissociati da questo genere di manifestazioni. Senti, mi piace che abbiano usato delle foto mie per ecco, infatti la domanda mi hai anticipato, perché la domanda nasce spontanea, come si dice, visto che sono uscite delle foto fatte da te e passate come, cioè il messaggio è passato al contrario, nel senso che anziché le foto dire c'è qualcosa che non va, no? Sta avvenendo una manifestazione non proprio così nei tempi moderni, usiamo questo termine, poi che ricorda un po' il Medioevo, poi alla fine viene distorto il messaggio, perché anziché ringraziare la persona che ha fatto le foto, che così aiuta la stampa anche a lavorare, a essere in presa diretta, è passato il messaggio che il popolo delle partite IVA era in piazza ed era anti mascherine, no vax e via dicendo, insomma. No, assolutamente no, dispiace, ripeto, che abbiano usato delle fotografie che sono state fatte ancora al 30 di ottobre, quando c'è stata la grande manifestazione in piazza 20 settembre,
e l'abbiano usate come Novax. Anche il 30 di ottobre noi stavamo contestando delle disposizioni economiche, non delle disposizioni sanitarie. Abbiamo sempre detto di essere disposti a seguire qualunque tipo di norma che ci viene imposta per poter lavorare, ma chiediamo di lavorare. Abbiamo sempre detto chiudere è stata la cosa più facile, ma non è detto che sia stata la cosa giusta, e questo noi abbiamo contestato, il fatto di venire chiusi indipendentemente dal fatto di di essersi adeguati a quelle che sono le normative. Prima ci chiedono le normative, poi non ci fanno lavorare. Non chiederci le normative, perché abbiamo speso del denaro, e denaro che era prezioso in questo momento. Abbiamo sentito adesso il signor Draghi dire che è il momento di non chiedere più soldi agli italiani, ma di darli. Beh, noi siamo con le mani giunte in attesa, perché ancora non li abbiamo visti questi soldi, e speriamo di vederli quanto prima. Chiaro. Senti, allora per quanto riguarda invece le iniziative in essere del popolo delle partite IVA, come vi state organizzando? Cosa avete in programma, se a breve o a lungo termine? Chiaramente Guarda, rispettando le norme relative ai DPCM in atto, insomma. non abbiamo intenzione di fare assolutamente alcun tipo di manifestazione. Questo chiariamolo subito. Stiamo portando avanti la lettera di messa in mora dello Stato e non del governo, perché c'è una certa differenza, perché lo Stato c'è sempre, i governi cambiano. Quindi noi mettiamo la messa in mora dello Stato, perché lo Stato ci ha messo nella condizione in cui ci troviamo adesso, e siamo veramente alla frutta, perché siamo alla disperazione totale. Tu parla con qualunque commerciante, con qualunque gestore, in questo momento non sa più che pesci pigliare, né cosa inventarsi. Stiamo guardando al futuro, questo sì, stiamo guardando come poter far ripartire l'economia, perché a criticare sono capaci tutti, a fare un po' meno. Ecco. E su questo io credo che noi possiamo distinguerci come associazione. Noi pensiamo a come sarà la ripresa, perché la ripresa ci sarà, come ho sempre detto, magari ci vuole qualche mese in più, ma la ripresa ci sarà. Speriamo, questo è una cosa personale mia, però credo che sia della maggior parte dei nostri iscritti, che questi vaccini vengano fatti finalmente in massa come da altre parti, e finalmente si possa ritornare a una vita normale, e grazie a una vita normale si torna anche a poter lavorare. E quindi come far riprendere un'economia che in questo momento hanno i contributi? Ci vuole anche un volano, e quindi stiamo studiando come far ripartire l'economia. Questo sì. Oltre alla lettera di messa in mora, dove chiediamo soldi veri e non oboli, e questa è una bella differenza, e ripeto, è completamente gratuita, è una cosa a cui tengo a dire. C'è un avvocato che è stato anche un procuratore della Repubblica, che si è preso la briga di portare avanti questo progetto, e quindi basta compilarla, inviarla dove c'è scritto a questo avvocato, e farà tutto l'avvocato. Non c'è spesa al di là di fare un fax o inviare una mail. Ecco. E si fa una messa in mora, ripeto, allo Stato. E continuiamo con il nostro discorso dello sciopero fiscale, che in questo momento, visto che ci stanno tagliando anche le cartelle esattoriali, c'è un po' da discutere su questo, ma insomma vediamo come si va avanti. Ma di fatto noi non smettiamo di fare lo sciopero fiscale, intanto che non vediamo qualcosa di concreto, e soprattutto che vengano prese in considerazione le richieste che noi abbiamo fatto prima della pandemia, che sono tuttora valide. Tipo una delle richieste che era prima della pandemia era di avere le stesse garanzie che ha il nostro dipendente in caso di malattia. Tu pensa quanto sarebbe stato utile in questo momento, perché in questo momento chi si ammalava, chi era chiuso in quarantena, eccetera, percepiva uno, tra virgolette, stipendio, cosa che non è successa, perché le partite IVA non hanno avuto questa opportunità, perché si pensa sempre che non si abbia i tesoretti. E io ripeto che i tesoretti sono finiti nel 2008, quindi pensa un po' quanti anni sono passati. Chiaro. Eccetto qualche contentino, giusto per, diciamo così, tenere un po' buona la massa in un certo senso, no? Infatti.
Giusto per Sì, pagare 2 sì. bollette, ecco, tanto per essere chiari, non di più. Senti, Neanche quelle. non so se hai avuto occasione di vedere il video che sta circolando in rete per quanto riguarda la dichiarazione fatta dal titolare del ristorante da Nando, Ivan Uaneto, Sì. uscito, a me è arrivato a dire il vero sabato pomeriggio, è arrivato il video attraverso una chat di Facebook con cui discutiamo, via dicendo, con altre persone, e poi l'ho riproposto integralmente nell'edizione della notte di sabato, infatti lo trovate online. Allora, non so se hai visto e hai capito bene le parole che lui ha detto parole forti e senza nessuna, tra parentesi, senza nessun filtro, nel senso che ha parlato chiaro e trasparente, cioè chi l'ha capita, non ci sono tanti giri di parole, non serve tanto commentare, nel senso che ha detto io dopo tanti anni di sacrifici ho un'azienda ereditata addirittura dai nonni e via dicendo, sono costretto a dover andare a chiedere, tra parentesi, a dover rimettere tutto in gioco per poter portarmi fuori da questa situazione perché lo Stato ti fa chiudere e poi ciao, però i soldi comunque li vuole avere lo stesso, perché comunque lo Stato ti chiede i soldi, anche se tu sei chiusa, no? Te li chiede lo stesso a fine mese. Certo, altro che. Se li chiede sì, e soprattutto se non paghi l'INPS ti ritrovi con, con altro che cartelle esattoriali poi, no? Quindi Certo. con grosse Ma come se difficoltà. tu hai avuto Oltretutto occasione, ci sono persone che non possono lavorare se non hanno l'INPS pagato, anche questo, no? chiaro. No, Quindi no, ma volevo un po'. vedere, volevo capire da te se intanto hai visto il video e come lo commenti tu, da Allora, io il video non imprenditrice l'ho visto, anche. sono sincera, io il video non l'ho visto, però da quello che mi stai dicendo è un po' quello che tutti quanti gli imprenditori stanno dicendo, e cioè che il lavoro di una vita, c'è gente che l'ha ereditato, ma c'è anche gente che invece se l'è costruito e quindi pesa anche un pochino di più, se permetti, perché non ti sei trovato la pappa pronta e hai dovuto fare sacrifici per avere magari un'attività, un bar, no? Cioè io ho delle amiche che con grandissimo sacrificio sono riuscite a farsi il loro bar e lo tenevano e lo stavano coccolando come, come fosse la cosa più preziosa di questo mondo, perché per Certo, loro era certo. la cosa più preziosa di questo mondo. Mhm. Era un punto di arrivo, anche se vogliamo, non solo di partenza. E Chiaro, chiaro. improvvisamente ti vedi cancellato tutto, ti vedi cancellati i tuoi Mhm. sacrifici, ti vedi cancellati tutte le rinunce che hai fatto per poter portare avanti questa attività e vederla fiorire. E improvvisamente ti viene portata via, non perché sei un incapace, perché se sei un incapace dici mea culpa, ma perché ti obbligano a chiudere e non ti danno possibilità. Io stessa ho un'attività e onestamente a me viene da piangere quando entro in negozio, perché il mio bel negozio, no, se non entra nessuno nel mio bel negozio, non penso a fare ordini, non ordino merce, perché se non la vendo è inutile che la ordini, mi scade, la devo buttare via, non ho un progetto per il futuro, posso fare questo, posso fare. No, non posso fare niente. Posso eventualmente Certo. trovarmi un lavoretto alternativo in attesa di tempi Sì, nella migliori. speranza che poi Questo, però i soldi li prendi, ecco questo è il discorso, perché si possono fare ma lavori vedi, alternativi, però se dall'altra parte è un cane che si morde la coda, no? È una eh, ruota che gira, perché chiaramente cosa succede? Cristina Pozzo non apre il suo negozio per i motivi che ha spiegato, di conseguenza magari vuole farsi promozione dell'attività, ma non può investire perché non ha i soldi dall'altra parte e si trova in mezzo al guado, no? E di conseguenza certo. chiedi qua e chiedi là, indirettamente o direttamente, gioco forza ne segue il traino, no? In un certo Ma anche senso. i miei fornitori perdono un cliente e i miei Automatico. fornitori non hanno perso un cliente, credo che ne abbiano persi parecchi in questi mesi, no? Di chiusura e quant'altro. Per quello ti dico, noi stiamo cercando di valutare come far riprendere l'economia aiutandoci, facendo rete tra di noi, Certo. tra le partite IVA, perché dobbiamo cercare di guardare al futuro. È faticosissimo in questo momento, perché non vedi Senti, futuro. chiaro, chiaro. Senti una No. cosa, abbiamo parlato insomma di quello che il governo non ha fatto sia precedente e quello che non sta facendo quello di adesso, vi sta dando i contentini e via dicendo. Per quanto riguarda invece a casa nostra, cioè se l'erba del vicino non è verde, per quanto riguarda invece casa nostra, parlo di regione e a scendere
i vari collegamenti? Allora, in Regione ha fatto una bella legge ultimamente, l'ha fatta a febbraio, che è la legge 3. E con la legge 3 ci sono delle possibilità di finanziamento per le imprese e quindi andrebbe vista in ogni settore perché prende vari settori, però credo che sia una legge fatta molto bene. Una volta tanto abbiamo visto applicarsi la nostra giunta regionale. Scherzo, però è vero. Questa è una buona legge e credo che ci dia delle possibilità, per cui a tutti andate a leggerla, sono 250 pagine, ma magari andate a cercare quello che riguarda il vostro settore. O male che vada, si questo, può sempre consultare il proprio consulente, tanto per essere chiari. certo, il proprio consulente sicuramente gli parlate della legge 3 e sa come potervi aiutare su questo sì. Per quello che riguarda lo Stato siamo un po' in attesa, perché, ripeto, parlare si sta parlando bene, alcune cose sono state fatte, però sono ancora, ripeto, molto palliativi su quello che è la necessità. Io Certo. capisco perché se uno ha seguito la conferenza stampa che ha fatto Draghi, ha anche capito che dice io devo fare gli spostamenti di bilancio. Allora, per uno che non conosce la politica e non conosce cosa significa fare gli spostamenti di bilancio, dice a me che me ne frega di tuoi spostamenti di bilancio. Però nella politica, anche nel tuo piccolo comune, se devi spostare un importo previsto, che ne so, per fare una determinata cosa e dici no, siamo in un momento di difficoltà, il giardino non gli metto 4 fiori, quei soldi lì li do agli imprenditori, ipotesi perché tirino avanti, quello si chiama spostamento di bilancio e devi approvarlo. Quindi c'è una prassi che mi rendo conto non è così immediata, soprattutto se cominciamo a muovere importi importanti. Al di là di quello vogliamo vedere queste cose, perché fino adesso si è solo parlato faremo, però sul faremo è un mese che stiamo andando avanti. E un mese Chiaro. per un imprenditore sono bollette, sono affitti da pagare, perché anche lì tu hai il negozio chiuso ma paghi l'affitto. È inutile fare gli Tanti sgravi giri di fiscali. parole. Gli sgravi fiscali, io non faccio i bonifici con gli sgravi fiscali e non gli arrivano i soldi neanche a chi è proprietario dell'immobile, perché sì, è chiaro che noi ci troviamo in una situazione di difficoltà, ma anche chi magari ha l'immobile che è la sua, tra virgolette, pensione, perché l'ha comprato anche quello negli anni con sacrifici per avere un aiuto su quella che è la minima pensione, si ritrova senza quelli. Quindi tutti quanti come dici tu, è un cane che si morde la coda. E quindi Chiaro. è necessario arrivare con qualcosa di tangibile, di vero. Vogliamo vedere i bonifici sui conti, perché serve solo quello, bonifici sui conti. Basta. Il resto sono solo chiacchiere e fuffa, Il come resto direbbe sono qualcuno. chiacchiere, esatto. Sì. Chiaro. Allora, io ringrazio Cristina Pozzo per quanto riguarda il popolo delle partite IVA, non solo del Friuli Venezia Giulia, ma a livello nazionale, che ci ha così descritto la situazione, ma soprattutto, ripetiamo, in apertura l'abbiamo sottolineato che il popolo delle partite IVA non c'entra assolutamente nulla con la manifestazione dei Novax, Nomax che si è svolta sabato pomeriggio in quel di Udine. C'è stato diciamo così, è stata un po' interpretata male da parte di alcune fonti giornalistiche una foto scambiata per un'altra, tanto per essere chiari. No? Io ringrazio voi. Ecco. Sì, confermo assolutamente, anche perché sai, Perché è lo sai, facile. Cristina, io dico sempre questo, il Sembra un po' giornale si voluta, scrive, no, giusto per essere chiari, il Sembra un po' giornale voluta si, perché. no, io dico, il giornale si scrive, nel senso, io posso riportare un virgolettato,
però magari tu mi dici no, ma io ti ho detto questo, no, tu mi hai detto questo perché è un virgolettato, no? E a volte non abbiamo la possibilità, non abbiamo il VAR, tanto per essere chiari, no? Mentre con la televisione, con la radio, soprattutto se sei in presa diretta, grazie anche ai nuovi social dove si registra tutto, non possiamo dire ma Omar Costantini ha riportato questo perché io non l'ho detto, cioè andiamo a vedere il VAR, no? Se il VAR dice che hai ragione tu, se il VAR conferma che ho ragione io, perché è quello, no? Non ci scappi, no? Mentre, ripeto, il giornale si scrive, la televisione e la radio si sente, si ascolta e si può giudicare. Ecco. Apro e E chiudo io, la parentesi. e io ti ringrazio per aver fatto chiarezza e È il ringrazio nostro anche per lavoro. avermi ospitato. Per avermi ospitato. Bene, io Saluto i ringrazio. telespettatori. Bene, io ringrazio Cristina Pozzo, chiaramente se ci saranno novità in merito nel corso della settimana sai dove citofonare, come si dice in questi casi. 11 e Sì. 18 minuti in questo momento di lunedì 22 marzo, vediamo appuntamento alle 15 con la seconda edizione di Friuli TV Linea Diretta Giorno, questa volta parleremo di mercato immobiliare in Friuli, Venezia, Giulia. Anche qui insomma ne sentiremo delle belle, anche se il trend rispetto a quello come l'aria che tira è ben diversa rispetto magari ad altri settori merceologici. Ma tutto questo, ripeto, alle 15, sempre rigorosa diretta. Grazie come sempre per la visione e l'ascolto, Mandi e alla prossima. Ciao. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Cercare casa online è facile, ma comprare casa è un'altra cosa. Al tuo fianco hai gli agenti immobiliari. Con la loro professionalità e competenza, comprare e vendere casa è semplice e sicuro. Ogni agente sa come dare il giusto valore al tuo sogno. Con noi il tuo domani inizia oggi. Agenti immobiliari, semplicemente di casa. FIAIP, Collegio Regionale del Friuli Venezia Giulia.